questo è il medico ma signorista ma come ti fai capito? capo del zappa ma che buongiorno stavate ma che ti fai scamboletta? un uomo come non è riuscito a fare il piotto? bravo la mica non ti fai una zonata che croccantele, che si ingannisi vai, vai, vai facci i pigli che le vengono a me e le vengono a me e allora posso ballare pure io ma appena vi passa la fassa vi infilo il bello discorso infilare tu, ma con un milagro infilare ma chi non ti infilare la testa in domenica? basta uomo, fatemi parlare forse c'è qualcuno di voi che non ha capito che sono diventato il nuovo presidente degli Stati Uniti d'America e se voglio la benzina vi faccio provare un doppio o magari un cibo e allora giovani non ci speravo almeno io di diventare presidente però è successo pazienza come vuole signori quindi ora cominciamo a festeggiare e per ringraziarvi del voto vi farò fare uno sconto incredibile dal vostro parrucchiere di fiducia tutti quelli che si faranno il taglio e il colore come il mio non pagherete neanche un dollaro per tutta la prossima settimana ma un shampoo lo faccio io gli soldi voglio se ti piacissi mi dispiace io non ho una bicicletta mia si mucava tutti per Obama lui costa un euro quindi perciò mi cercate i soldi o tu e chi mi cerchi io sono da mia madre o stavano che io non devo mai lavorare posso diventare il casco di aramia il tizzimolo io lavoravo in una ginnella e la benzina costa assai ma sembra la stessa cosa se ricetti non vi stancate mai io vi pare che sogno il bambino al Giappone il zucone io sono il presidente d'America e sapete che fa il presidente? pure io una minchia fa basta che provate i tassi con i miei cunni e vi state muti a me non me ne fotte niente ora abbiamo quaccio buoni i musulmani tu mi l'hai da testa? mi ammazzo la coppa la coppa io giuro appena mi sentivo vi piglio la scopola in due culo fiduosi e questo sta a voi perché siccome ora comando io perciò ora se vi lamentate le chiega che faccio vi squagghi non do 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 e vi prometto che da domani mi faccio un sfondo dell'offetto McDonald prendi tre McFlurry e due i pavii a cambiare io sono il presidente Trump signori e grazie a voi ora convino un macello grazie per voto thank you thank you grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti